L'aria era pesante di odori, di diarrea di bambini non lavati, con costole slavate, sederi prosciugati, in lotta con passi affaticati dietro vuoti ventri rigonfi. Molte lì hanno cessato di preoccuparsi, ma non quella madre che manteneva tra i denti un sorriso spettrale e negli occhi il fantasma dell'orgoglio materno mentre gli pettinava i capelli rugginosi rimasti sul cranio e poi solo negli occhi cantando. Iniziò a ripartirli ad agio. In un'altra vita questo sarebbe stato un piccolo atto quotidiano, privo di importanza tra colazione e scuola. Ora lei lo faceva come ponendo fiori sulla minuscola tomba di un bambino. Coperto dal grigiore e dalla pioggerellina di un'alba sgomenta che nessun segnale del sorgere del sole va a rimescolare, un avvoltoio appollaiato in cima alle ossa rotte di un albero morto accoccola vicino alla compagna la testa liscia e ammaccata, un ciottolo che sboccia da uno stelo ancorato a una discarica di piume disgustose e si china affettuosamente sul suo capo. Ieri spolpavano gli occhi di un cadavere gonfio in un fosso insuppato e ne mangiavano il contenuto delle budella. Dopo la buffata si scelgono il posatoio tenendo i resti svuotati alla comoda portata dei freddi occhi telescopici. Davvero strano come l'amore in altri modi così particolari scoverà un angolo in quell'ossario, lo riordinerà e ci si avvolgerà forse ci si addormenterà persino con la faccia girata verso il muro. Così il comandante del campo di Belsen tornando a casa per passarci la giornata con i fumi dell'arrosto umano che gli si aggrappano ribelli alle narici pelose si fermerà nella pasticceria al ciglio della strada e prenderà della cioccolata per i teneri figlioletti che aspettano a casa il ritorno del babbo. Loda la generosa provvidenza se vuoi che conceda anche ad un orco la tenerezza di una piccola lucciola incapsulata nelle caverne ghiacciate di un cuore crudele. Altrimenti dispera perché in ogni germe d'amore tra anime gemelle è conficcata la perpetuità del male.